Un concerto per la Sardegna con Paola Polastri come direttore artistico. Appuntamento domani sera alle 21 con uno spettacolo davvero entusiasmante. Io penso proprio di sì, vale la pena. Saranno 3 ore di musica ininterrotta con tantissimi ingredienti, è come una tavolozza piena di colori e ognuno di noi, sono 38 gli artisti che parteciperanno e ognuno di noi darà il proprio colore, darà la propria pennellata di colore per aiutare gli amici della Sardegna. Un grande concerto che coinvolge le associazioni, quello al Palasport, ma com'è nata l'idea? L'idea è nata perché c'è stata questa alluvione nel nord della Sardegna nell'autunno, alla fine dell'autunno scorso, e quindi si è creato tutto un calendario di manifestazioni. Le associazioni che avevano qualche cosa in programma hanno dedicato questi loro appuntamenti alla raccolta di fondi, e difatti ci sono già stati consegnati questi soldi, ma poi abbiamo pensato tutti quanti insieme di rifare quello che era il concerto per l'Emilia, che era stato fatto per il terremoto dell'Emilia, e ci siamo presi però un attimo di tempo in più per organizzarlo e per poterlo pubblicizzare in maniera adeguata. Come fare per partecipare? C'è ancora tempo? Sì, c'è ancora tempo, ci sono state anche delle prevendite, domani sera ci saranno i botteghini aperti dalle 8 in avanti e speriamo che venga tanta gente, così potremo aiutare tanto questi qui della Sardegna che hanno avuto tanti problemi. Sono già state fatte delle altre manifestazioni, sempre per la Sardegna. Adesso c'è il concerto e poi ci sono le 2 giornate della cioccolata in giardino dal Fasole Piante. Allora ricordiamo l'appuntamento? L'appuntamento è domani sera alle ore 21 al Palasport dal Lago di Viale Kennedy, concerto per la Sardegna.